Ancora Foggia. Ancora monumenti, quelli che sono rimasti. Quelli che sono sopravvissuti ai bombardamenti e ai terremoti che hanno devastato questa città. Questa volta guardiamo un po' l'epitaffio. E in dizione foggiana sarebbe Uppataffia. È una colonna, celebrativa. Risale anch'essa al circa la metà fine del 1600. E qui ci riallacciamo nuovamente alla storia del ruolo che ha avuto questa città in quel periodo dal punto di vista dei tratturi. Ne abbiamo già parlato in altro video, della transumanza che è classica, dai sentieri che venivano da Celano e Gargano e dall'Aquila addirittura, per cui Abruzzi e Molise. A Foggia fu istituita una dogana importantissima, dove veniva effettuata la conta delle pecore. La istituì Alfonso d'Aragona nel 1447. Ricordiamo che la Daunia, la capitanata, era sottoposta al dominio del regno delle Due Sicilie ai tempi degli Aragona. Sormonta la colonna una statua, ma ne parleremo fra un po'. Comunque vi sono due iscrizioni importanti che servono a stabilire le epoche, le età, i fatti di questo epitaffio. La prima iscrizione riguarda la notizie sulla sua costruzione. Appunto nel 1651, voluta dal viceré Vélez de Guevara. Vi è citata la data e si vede anche nella foto. La seconda invece indica la ricostruzione della colonna stessa, dell'epitaffio stesso. E nel 1697 fu voluta da Francisco de la Cerda, sempre viceré spagnoli, sempre appoggiati dai governatori della dogana di Foggia. Alla sommità si dice che vi sia la statua di Filippo IV di Spagna. Alcuni attribuiscono quella figura a un altro reale spagnolo, Carlo II, forse. E come quasi tutti i pochi monumenti di Foggia, anche questo qui ha su di sé delle voci, delle leggende. Si dice che la mano che indichi una direzione sia quella ove sia deposto un tesoro.
Ovviamente non si è mai trovata traccia di questo tesoro. L'unica cosa certa è che sicuramente fu posta lì per indicare ai pastori abruzzesi la via del ritorno, infatti indica verso nord. È stupenda, anche se in tufo, ovviamente. È situata sull'incrocio della via dei Tratturi, della Transumanza. L'epitaffio di Foggia è questo.